Buonasera a tutti e benvenuti con Novis. La legislatura numero 19 si è inviata ufficialmente di mattina con l'insediamento dall'Is Chiamaris e la standing ovation per Liliana Segre che faceva di presidente provvisorio del Senato. E è la prima riunione dopo il taglio dei parlamentari ridossa a 400 alla Camera dei Deputati ad uscita al Senato che dopo si giunti ai 36 senatori savite. Primo impegno all'estate dell'elezione dei presidenti dai due branchi dal Parlamento a creare i lavori a Montecitorio, Triestino e Ettore Rosato, presidente provvisorio della Camera, che ha augurato a tutti i colleghi buon lavoro in spiete dalle grandi sfide che il Paese alvarà di fronte. Presidente del Senato, all'estate eletto Ignazio La Russa, per la Camera dei Deputati, toccherà spietare le votazioni di domani. Hanno lavorato in due di notte dopo aver fatto probabilmente un sorelluc via Paldia, registrare l'orazione sono state di telecamere di videosorveglianza. La robaria è stata fatta alla Vitteria Friulana di Tavagnà che si occupa della distribuzione all'ingresso di vis, bullons e imprese professionali. Una grande parte del materiale in esposizione è stata rubata per portare via delinquenze, le hanno chiamate in tumbidon per la raccolta differenziata dagli scovacis. Il DAM arriverà di botta di 10.000 euro. Un cittadino rumeno di 30 anni è stato arrestato oggi dal confine con la Slovenia, intanto che al Cirive è tornato al suo paese in un corriere diretto a Bucarest. L'uomo è stato identificato dai carabinieri di Nabresine, menato da ormai in prigione a Gurizze. Il rumeno era di fatto responsabile di una serie di maltrattamenti ai dams dalla sua vecchia compagna, una giovane camarella ucraina schiampata dalla guerra che aveva conosciuto a Rimini subito dopo che era arrivata in Italia. Il codice rosso era scattato in dai mesi passati, quando l'uomo aveva scominciato a pacare, a pedinare e a corri da ur, violante anche la improibizione di laidogne imponute dalla questura. I controlli fatti di notte dentro della stazione ferroviaria di Udine hanno portato alla denuncia di 6 persone per invasione di edifici e un deferimento per detenzioni illecite di droghe. Le ispezioni della Polizia di Stato sono scattate dentro di un edificio abbandonato, dove gli agenti hanno inchietato 6 persone, una cittadina italiana e 5 cittadini pakistani, titolari sono in spiete di protezione internazionale. In grazia dall'uso di unità cinofilis, un uomo senza chiase alle stacchiatate anche con 39 grammi di hashish intorsi, platazzo dal cuscino. Ue di Buinore la zona è stata messa in sicurezza e le rientrate dall'edificio sono stati smurati per non che in avvenire si torni, ripeti, situazioni di queste fatte. Hanno partecipato alle operazioni anche agenti della polizia locale di Udine. Un uomo è stato infortunato in maniere grivie dopo che si è llevato per aria col suo deltaplan dal Monte Valinis. L'incidente è succeduto in tal prin dopo di misdì di Wayne, in zone difficili di arrivare con i veicoli, tanto è stato mandato l'intervento dall'elicottero di soccorso. L'uomo, che si è procurato un lavoro di fratture, smasci ai flanks, lo ha chiamato una squadra di pompieri di Magnà che gli è arrivata sul puesto a Pit. Una volta stabilizzata, è stata immobilizzata sulla tavola spinale e subito dopo consegnata agli scuris dal personale sanitario che era deceduto per menarlo in ospedale a Udine con l'elicottero. La Valresia ieri è stata scaturita dopo aver saputo dalla morte di Gigino Di Biasio, storico titolare dall'Osteria alla Speranza di San Giorgio di Resie, colonna fondamentale della cultura di una zona che lui conosceva e ne vuole bene. La gnove ha buttato come nella vine che lui conosceva e che voleva bene. Gigino è stato chiatato in vita dalla sua chiamara e dalla sua Dorina. Era un sostenitore della cultura resiana e massime dal gruppo folcloristico e dal Carnevale, dal Luc. E è stata fatta a Trieste la convegna Sosteniamo la mobilità sostenibile ospitata in tal palazzo dalla regione. In tal contesto l'iniziativa Uniti per la sicurezza stradale col patrocinio della Polizia di Stato. L'assessore regionale Scoccimarro ha fatto il ponte sulle iniziative e metodi simboli della regione per una mobilità sempre più sostenibile. Il prefetto di Trieste Vardè e il questore Pietro Stuni hanno invece rivelato dall'importanza della sicurezza stradale e della necessità di stare attenti con si guide.
A sonda ora arriva Novis Regulis per la viabilità in tal centri di Udin, saranno più strentis rispetto a prime e a chiapparan dentro una parte dell'area pedonale scerare dal tutto al traffico e una ZTL con più puesti per chiamare e dischiamalis marchiansis. E restante a Udin provis tecnici UE per installare la statua dedicata al scrittore Carlos Gorlon in Placciute Marconi. La cerimonia ufficiale di Screi e fissate per le settimane che vengono, fra mieci la curiosità della inca passava le statue e è state disponute metode Udimut di dare la sensazione che il scrittore al sedi da ora la vies le biblioteche comunali. Sintin in Scinic Fontanini. Voi provate a vedere diciamo, che sta la statua di Carlos Gorlon che il scultore Condello l'ha realizzata su commissione dal comune, perché vi voglio ricordare questo grande scrittore, che tra l'altro l'ha scritto anche per Furlan, Carlos Gorlon, e lo vi metto proprio denante delle biblioteche Ioppi, perché è un paese che lui era tanto frequentato, perché chi veniva a documentarsi sulle robe che commentavano per dopo fare i romanzi che l'ha fatte. Ricordi un bellissimo due romanzi importanti in lingua furlane, Prima di sera e Il Dolfin, che sono due bellissimi romanzi che fanno parte della letteratura furlane. All'omuto chiste per ricordare un grande scrittore che il Friuli ha avuto il piacere di avere tra i suoi figli. E torna in presince la tradizionale rassegna bandistiche regionale dell'Ambima FVG Rivade che sta all'edizione numero 43. La riunione musicale si farà al Borg medievale di Voleson e a chiappare dentro i passe 500 musicisti che fanno parte di passe 20 bandis dal Friuli Vignesi e Giulia. Appuntamento sabato il 15 di ottobre alle 3 dal dopo di misdì come che non sconte il scindic di Voleson d'Arzin, Marcus Mormairo. Una delle robe più belle che polessi da un paese che deve una filarmonica, una banda. Ecco, chi a Voleson d'Arzin, la banda di Voleson è attiva dal 1955. È una gran biela fortuna avere una banda, perché si ne quarts anche sono le celebrazioni ufficiali, anche un momento di festa dentro tale comunità, la musica è sicuramente una roba importante. E dopo la Filarmonica di Voleson, da tanti anni, a parte in davanti inizia la scuola per i canais, per i frutti, per insegnare proprio a suonare per gli strumenti, e dopo diventa un'occasione inizia per uno scambio generazionale, perché dentro la banda sono frutti di 15 anni fino a un scambio magari 90 anni. E allora, proprio forse per questa storicità, per questa importanza della Filarmonica di Voleson, l'Ambima regionale, che ringrazia, ha deciso di organizzare tra questi paesi il raduno regionale delle Filarmoniche di tutto il territorio. E avvegneranno 21 bandis a partire dalle 15:30 di sabato prossimo per un gran raduno. Avremo l'opportunità di sfilare e dopo concentrarsi in Plaza Ciscel e lì alle 5 del dopo misdì sarà un gran concerto, saranno più di 500 strumentisti che nella serata a Boccia Vierta sarà sicuramente il concerto più importante che sia mai stato tra i nostri paesi. E allora vi invito Ducius a venire a città sabato prossimo a partire dalle 3 mesi del dopo misdì insieme a tutti i bandis della nostra regione. Al torne il Cegedaccio, l'appuntamento in programma Vinas 21 di ottobre al colorerà il pavillon numero 6 dalla fiera di Udine, anche nelle larghe zone di Fur, trasformando il puesto in una grande discoteca. Sintin l'organizzatore Renato Pontoni. Vinas 21 di ottobre al torne il Cegedaccio alle fiere di Udine al padiglion 6, chiamata che parla Cegedaccio, cui disco sfuiviei dagli anni 70, 80 e 90. Una biele fiesta per biele inte, si vedi lì. E anche per usgnota le dutte, Gnovi saltano domani di sera sempre alle stesse ore, mandi e buone serate.